Non so molte cose io, ma questa la so, me l'hanno detta fin da quando ero piccolo. Il fumo fa male a te e a tutti quelli che ti stanno vicino, mi dicevano. Ora ho smesso. Perché anche se gli amici mi dicono il contrario, il senso di colpa per aver fatto morire mio figlio, quello non me lo può togliere nessuno. Fabri, fammi prendere le sigarette. Queste sono le ultime parole che mio figlio ha sentito uscire dalla mia bocca. Glielo chiedevo quotidianamente. Due pacchetti di Diane, rosse e morbide. Così dicevi e così lui faceva. Si metteva il suo cappellino, quello azzurro, quello che gli piaceva tanto, con l'N stampata sopra, che poi non era neanche un grande tifoso lui, però... Vabbè. Si metteva il suo cappellino e andava al bar all'angolo a prendermi le sigarette. Ogni tanto gli permettevo di tenersi il resto. Così si faceva una partitina ai videogiochi, oppure si comprava quelle gomme da masticare che gli piacevano tanto, che poi me le masticava in faccia e io mi arrabbiavo, lo gridavo. Ed ora mi viene da gridare per ogni parola non detta, per ogni bacio non dato, per ogni momento che avremmo potuto passare insieme che non tornerà mai più. Avrei dovuto portarlo via da questo schifo di paese. Avrei dovuto portarlo via da questo quartiere che gli spaccini chiamano casa. Ma tanti problemi, tante scuse. La sera fa paura stare qui. Pure io ho paura, cosa credete? Fabri, escitene che ti dobbiamo parlare. Si chiamava come mio figlio. Uno stronzo spaccino che aveva pestato i piedi a chi non doveva. Fabri, escitene! E Fabrizio è uscito. Perché era un bravo ragazzo il mio. È uscito. Seguito da un altro ragazzo dietro, me lo ricordo come una scena al rallentatore. Fabrizio esce. Davanti a lui ci sono due ragazzi su una motocicletta. Hanno ancora il casco. Uno di due ha una pistola in una mano. Allora Fabrizio, che non è stupido, cerca di scappare. Ma quello dietro se lo prende e se lo mette davanti, quasi a volersi riparare. E loro gli hanno sparato. E lo hanno ucciso. Lo hanno lasciato lì a terra. Terre insanguinati ci dovevate stare voi. Voi, non mio figlio. Mio figlio è morto perché era troppo buono. Ce l'ho mandato io. Maledetti voi. Maledetto io. Vedi che papà ce l'ha ancora. Le gomme da masticare. Te le compro io. Grazie per le sigarette. Fabri, vedi che papà non fuma più.